Ehi, 83 così, per favore! Hai fatto 83? Vuoi vedere? È bella! Lo sento io! È il mio compleanno! Il compleanno? Hai visto che l'Angela ci ha omaggiato in una bottiglia? La riserva speciale! Le fa una puttadina a Torre! Le fa una puttadina a Torre! Riva di soffiare, se lo mangiamo la cera! Uno, due, tre! Uno, due, tre! Via! A voi! Che subito! Ecco, hai fatto! Ciao!